Musica Chari amici benvenuti in questa nuova puntata di Minecraft Eccoci su Not About Surviving Questa mappa ci ha attirato molto perché invece di dover superare dei livelli Cercando di capire come riuscire a completare qualche puzzle Come superare tante difficoltà e bla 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 L'obiettivo è morire Quindi è un gioco single play o comunque temiamo che giocato in più farebbe baggare tutto Iniziamo È un cuorecino di vita Livello 1 Il cactus Quindi abbracciamo il cactus Visto il nome direi che mi ha facilità Livello 1 superato Non era difficile Livello 2 Ice Ok Devi affogarti Non penso che potrei affogarti Ho un piccone Ecco il mio piccone può distruggere qualcosa Mi faccio annegare Lo posso distruggere tutto o solo alcuni oggetti Ma ma già anneghi mi sembra Tipo questo non lo posso distruggere La terra si La terra si Vabbè io mi fai lì e annega Mi faccio annegare Ah che piacere questo gioco Poi era interessante per una volta poter morire tranquillamente Dovevamo assolutamente provare Ho detto veramente c'è un gioco in cui lo scopo è trovare dei modi per morire Sì Veramente non potevamo non provare Addio Benissimo Tanana livello 3 Lo spawn C'è un iron block sotto lo spawn Guardiamo Puoi piazzare questo solo una volta Se Prova a storciare Aspetta intanto cerchiamo di distruggere Vediamo cosa c'è dentro i chest Niente Posso togliere le to Storcia Ok Ma cosa mi faccio nel cartello Ma che ne so Lo regali allo zombie per farti colpire più veloce Scusate se devo togliere un po' di questi Ma si vedrà un po' meno magari Ma io Dobbiamo far spawnare lo zombie Scusate Ciao zombie Che si vede poco Eccola Vieni qua zaccino Grazie di avermi aiutato a superare il livello 3 Le porte Sono brutte e sono storte Le porte O le porte Sono un po' più Aspetta forse Hai delle porte Ma un'idea Ma se uno sbaglia Posso riprendermi gli oggetti Non ne sono tanto sicuro Va bene Cercherò di non sbagliare Se io metto una porta qui Posso saltare qua Sì E fin qua Puoi cercare di fare una cosa abbastanza alta Per poterti fare male Poi se io mi mettessi uno Aspetta Se no poi non riesco più Qua No Perché qua non me lo fa mettere Eh che c'è Che cattiveria Che è che succede Perché non me lo fai mettere lì Qui sopra Qui posso Legno sul legno No sopra la porta Sopra la porta Sopra la porta E le campa Ok L'ho messo L'ho messo E ora la porta Si ma come salgo Devo salire ancora Ma che idea è È disumano Non posso più riprendergli Non basta che tu ti butti lì sotto O l'hai messa dal lato sbagliato Ah Dici che Dici Sì Forse se ti lanci Ce la fai a morire lo stesso Sì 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 Ma come mi salgo Sali No Come mi salgo No No Non lo scherzavo L'hai bloccata Per sempre Sì Non è stata una Prendita Magari se la metto Se la metto qua Posso ancora Sì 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 Non so Che lacchezzo Non ci credo Il gioco ti spinge A pensare Uno pensa sempre A come sopravvivere Ma pensare A come morire Mi inquieta Ok Qui non c'è niente Qui non c'è niente Mind games Mi ricorda sempre C'è un bottone Liberia C'è un bottone Liberia Bene Facciamo una canzone C'è un bottone Liberia Oh Hai rimpiazzato qualcosa Questo bottone Non era inutile D'accordo Ho rimpiazzato Quel blocco Nel mezzo Place Ender chest I Quale Ender chest Ho modificato qualcosa Che cosa C'è qualcosa Altra Nelle librerie Che abbiamo perso Che cosa Ho Schiaccialo Vediamo cos'era Di nuovo vai Non è stato inutile Ah Rimpiazzato qualcosa Ma che cosa Il bordo Il bordo Nascosto qualcosa Ormai Devo sempre Che sia qualcosa Sotto il pavimento Io sono Io l'enderceste Mi chiamo Ender chest Non mi sembri Convincente C'è un bottone Anche lì accanto a te Dov'è Alla porta Non sono immaginato Lo sei immaginato Sì io vedo bottoni Dappertutto Mamma mia Sei fissata Ma che cosa Sta cambiando Non capisco Non c'è niente Rimpiazza che cosa Che cosa Il tetto Forse il tetto Ma che tetto è alto Non hai Hai un enderceste Ho un enderceste In testa Ma che cosa L'hai Non ci credo Ma non ci credo Metti lì Ah non ci avevo pensato Che poteva anche Mettermi un oggetto Nell'inventario Ma aspettavo Ma che c'è qualcosa Ma non pensavo In testa Ma devi staccarlo In testa Che carino Che sei però Sì abbastanza Ok aspetta Che tono Ton umano Allora Non ci credo Hai un libro C'è un libro Bene grazie L'hai trovato Basta cliccare E morì Sì Camodo Bello Un death note Mi piace sta cosa Che bello Che bello No non abbiamo preso I nostri nickname Da quella cosa lì No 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 Mesa Ah c'è il tasto restart Qui puoi sbagliare Puoi sbagliare Qui puoi sbagliare Forse devi costruire Un posto Allora Voodle pickaxe Distrugge qualcosa In particolare Può distruggere La sabbia Non ti puoi negare Anche stavolta Temo Ho paura che Aspetta Lanciarsi da qualcosa in alto Posso lanciarmi da qualcosa in alto Penso Sì Puoi sbattere sulla pietra Non so se c'è qualcosa Anche di nascosto Comunque do un'occhiata veloce No vabbè Ma perché perdere tempo Alla fine basta Prendi Perché dovresti fare Restante Perché non vorrei Tu ti ammazzassi Non ti riusciste ad ammazzare Non la posso appoggiare La red sand Però Dai Non la posso Questa la posso mettere Sì questa sì È vero Allora stai attento Che sia un brutto colpo Ho capito L'idea qual era Aspetta Basta che non sbaglio Sbaglio No Scava ancora Scava ancora Sotto di te Come scavo sotto di me Scava sotto Di accanto Argina l'acqua Non puoi arginare l'acqua Che cosa serve Sono troppo in basso Dove sei più in alto Scavati intorno Fatti una fossa più grossa Come ci arrivo in alto Di nuovo poi Questa è una buona domanda Io vorrei prestartela in livello Dici A meno che tu non riesci a scavare abbastanza a fondo Temo che non basti Invece basta Invece basta Invece bastava Livello 7 montagna Beh questo non si No c'è l'acqua Come c'è l'acqua C'è l'acqua Devi salire Cioè devo perché avevo quel bottone Oppure quella roba lì Oppure non c'era L'entranza nel muro Ah no il bottone serve No ho sbagliato L'entranza nel muro Anche quella va bene No Il bottone serve Non è un bottone È una cattiveria Poi invece devo lanciarmi Quaggiù Ho sbagliato Non proprio Non proprio Ti piace però Sembra che qualcuno Vi ha messo un query qui sopra Devo capire esattamente Prova ad entrare in quella Sporgenza In quella rientranza Posso rompere questo? Peccato Sì lo c'ho cercando Di provare Vai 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 Ce la faccio Ce la faccio Vai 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 Lei ci provo Ma non ci entra Avresti potuto Avresti potuto Forse provo a lanciarmi sulla fence Sarà impossibile Ma io voglio provarci Bravo Bravo Le fence accumulate Sapevano che sarebbe state utili Hai una crafting table Ho una crafting table E posso minare Minare Va bene Io mino Ovviamente non posso Appoggiare Sì posso anche appoggiare Vabbè allora io vi faccio una bella fossa Scusa Non puoi fossarti più di così Ah sì sì Devi tirarti di su Poi torno in alto Poi torno in alto Diamanti Diamanti Qui Interessante Quasi quasi No ti li rompe È vero effettivamente sì Uno li cerca per una vita Nei mondi vanilla normali Non trova mai niente Li trova Lava Vediamo se posso fare la lava C'è della bedrock Oppure se mi uccido sempre nel modo tipico Mi sa che è un po' Secondo me vado col modo tipico Io è un pochino chiuso Tanto Alla fine il morire con le cadute È uno dei modi più semplici Divertenti e tipici Della storia E non è bastato No Ho sbagliato Perché non è bastato E ci tenevo Perché eri troppo in alto Cioè dopo poco Troppo poco in alto Troppo poco in alto Troviamo secondo salto Andrà meglio Vedete cosa serve Imparare a fare drop Quando lo scopo Eh non ti so Fate niente Assolutamente niente Ok dai Bravo Ce l'ho fatta Ci sono magari anche altri metodi Ma lo scopo è morire Non c'è scritto come Comparatore No questa mi sembra difficile Non mi convince Diamanti Diamanti Uno sfilimento di diamanti Questa mi sembra difficile Mi posso Me ne faccio una cosa Di questi diamanti Posso piazzarli Perché se li posso piazzare Vado in cima al mondo No No ovviamente Sono solo per bellezza Comparatore Sono i diamanti di prima Che finalmente ti hai dati Perché Perché si Posso Posso Sbirciare Sbirciare Non si sbircia Scusa ma Come faccio Allora Si può scuogliare Questi non li posso mettere Perché Non li posso mettere Cos'è il pavimento Dell'acqua Il pavimento Dell'acqua È sabbia No è sandstone Sto cercando Di vedere se posso Appoggiare da qualche parte Non si può mettere niente Qua giù Qua Là Qua niente Non funziona Non c'è niente Che vada bene Secondo lui Non posso distruggere Non posso togliere Qui sotto Sotto il cesto Sotto il cesto Ormai sotto il cesto È Ormai È un'idea fina Non basta per morire Si comincia a vedere fuori Dalla mappa Si salti un po' Si Allora Cerchiamo di ragionare Ragioniamo Qual è il tuo inventario Te lo sei guardato No Si è un bottone in testa È un bottone che mi toglie la vita Eh Che cosa Non credo che mi servirebbe toglielo Anzi Mi darebbe solo più fastidio Come oltre al bottone Prima avevi anche L'ender chest Quante cose ti hai detto Io ho un sacco di cose in testa C'è un sacco di spazio vuoto Eh lo so Guarda Qualcosa dovevo pur metterci Non lo so Aspetta Non lo so Vediamo Sto facendo dei test Allora io non posso rompere niente A mano Non ti servono Niente i diamanti Ma i diamanti servirà Aspetta Li puoi scompattare Posso scompattarli E che utilità avrebbe Tutti li scompatti Tanto Puoi Ah no Poi non li posso Ne scompatto qualcuno Si e che ci fai Diamante col diamante Diamante col diamante C'è un qualcosa che li fa attivare Magari Non è uno di quelli trappolosi Quelli però Se io faccio di diamanti Non lo so Diamante con diamante Se io metto un po' di diamanti Proviamo proviamo Metto diamanti ovunque Diamanti Dici? No Però ci provo lo stesso Vai metto diamanti su tutta la strada Vai ancora Perché non gli andava bene? Non è un trappol chest No ma come si fa? Io non lo so Ho fatto test E non Spero che non si sia Mi metti addosso Non lo so Me li metto addosso Provo a mangiarlo Provo a indossarli A posto del vestito No Me l'ha dato un altro Posso Me ne metto due No non può Me ne metto due Me lo mangio Non vuoi niente Metto il bottone da qualche parte Lo piazzo Con il diamante Non puoi fare assolutamente nulla Piazzo il bottone Piazzo il bottone No Non mi importa niente Cosa me ne faccio il diamante? Me lo mastico Cosa si deve fare? Allora Butta nell'acqua Li butto nell'acqua Troppo nell'acqua Inzuppa Ma non capisco Non capisce niente Ma non ha senso Nemmeno Ancora bottoni Vabbè vabbè Non li voglio neanche Cosa? Cosa? Perché? Non li voglio neanche I tuoi diamanti No Ma ti li ritieni Mi piace Lascia Adatto Li se ne ritieni Ma che caccia Rottenflash Rottenflash Devi immaginare la rottenflash Così muovi avvelenato Giusto Più fa Dai muori Avvelenati Avvelenati Più veleno Scusa Non è che avveleni In realtà La rottenflash Mi dà solo fame Buttati Ma non basta Non basta Forse Ah no Forse mi serve per Per farmi venire fame E' vero Giusto Non avevo pensato Adatto che potevo Anche morire di fame Certo sarebbe stata Un pochino lunga In altri casi Comunque Con la rottenflash Vai vai Sbrigati Sbrigati Che poi perdo la fame No Dai più fame Ma ti dà fame Sì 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 Come di prima funzionava Funzionava Sì Purtroppo sì Non peccato È raro Ma stavolta Sono momenti sbagliati Vai corri più veloce Che puoi Salta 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 come faccio io Nelle intro senza motivo Vai Sì vai sempre fuori Di in quadra Siamo sempre di corsa Dai ci siamo quasi No figurati No Ma perché uno ha sempre fame Quando non vuole avere fame L'unica volta in cui deve morire Non riesce Non può morire tranquillo Dai Dai Giusto Non posso neanche più correre No però puoi saltare Salta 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 come Bong bong No No Dai No Tutto questo non è niente Sono rarissime Sono rarissime di solito Mi ho beccato quante Due Quattro Tre Cinque Io di quanto ne ho beccate io In tutta la vita Guarda Ci siamo quasi Dai Ancora un piccolo pezzettino Mancamela Io no Finalmente Dai dai ci siamo quasi Assurdo però Devi fare un gioco E finalmente Nel libro di morire Finalmente Uno Dopo tanto tempo Sempre a caccia di qualcosa Per uscire E stare in vita È come andare ad abbracciare i creeper Ogni mattina Che carini Sono così soffici Che tenerezza Se riesci Però mi sa che non c'hai Non è facile Magari ti va qualche pelucco Di peluccia addosso Cioè Sì sono come pelucce Uguale È la stessa consistenza Ci siamo Dai Ci siamo Dai È il momento Finalmente Si può morire Che liberazione Vai Finalmente Abbraccia la lava No Perché ne sono andato dall'altro lato Magari avevo baggato la mamma E morivo subito C'ero prima È sarebbe stato facile Livello ultimo livello Ok Bene Diversi Sharpness E soul Uccidetemi Buon uomini Mi potete uccidere Voi Guarda Mi sto trafiggendo Sparagli Mi hanno Mi hanno trafitto Ma perché non gli basta Esattamente la spada Non basta più Colpescela con la spada Lo uccido Tomo Tomo Muori Magari si agisce Cosa me ne faccio Dai fuoco Vai uccidela Ma si Guarda quanta roba che lasciano Ma che bello Che niente male Bene Ma lascia Ancora Ma se le duplicano Lasciano ossa E una testa Aspetta un'idea Sai cosa devi fare Devo indossare la testa Ballare la lambada Testa in giù Sotto la luna coccente No credo che tu devi evocare un wither Hai della soul sand Non ci credo Ecco perché ti ha messo Un bello grosso Sì ma tu Ah Eh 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 Visto Ora capisco Tutto ha senso adesso Ma ci sarò cent'anni Sti qua non vogliono pensare Di lasciarmi niente Io l'ho capito Quando ho visto il teschio Che doveva essere quello Guarda io invece pensavo Ho detto quasi quasi Metto il teschio Da qualche parte E mi butto di sotto Eh beh Ormai sono fissato Sì Perché sicuramente Magari alcuni livelli Non si potevano anche risolvere Non buttandosi di sotto Ma c'erano anche altre tattiche Probabilmente sì Però dato che lo scopre a morire Ognuno si potrà inventare Qualunque tattica Due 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 Che bello Stiamo per farci uccidere un wither Eh beh Direi che è meno Morire con stile Finalmente Vai furia omicida Uccidere uccidere Andiamo a messi da un punto In cui si può accedere A tutti contemporaneamente Tre Tre È il momento È il momento Guarda Guarda che li vanno uccidendo Così tornano tutti Così assisterete Alla fine dei tempi È laggiù Che devi andare laggiù Laggiù Dove laggiù Credo ci sia Leg lì Chi Non c'è un pulso No è lì da che veniamo Lì da dove veniamo Ah ok Dovessi andare lì Siamo pronti Vai Non è che si Non si baghe No Te l'ho dato a lui La roba per farlo Sì Se lo metto in alto Poi non riesco a Puoi anche buttarti di sotto Se preferisci Pote Potevo anche buttare Veramente che potevo buttarmi di sotto Ma certo Vabbè hai ragione Ma perché buttarsi di sotto Quando Puoi Quando puoi Non me la fa mettere altre Ho sbagliato Ce l'ha fatta mettere altre ma Non me la faceva mettere Straiata non funziona La mette solo sul La mette solo La mette Cioè vuoi che ci ha fregato Cioè la mette solamente Sul Netherbrick Avete visto Sul Netherbrick la mette E sul resto no Ci ha fregato Ma non ci credo Mettilo in un teschio E Metto il teschio E buttatini sotto Cioè Ci ha fregato Non posso mettere il teschio sulla soul sand Si può mettere su niente Dove lo posso mettere Qui lo metto il teschio No Sia come può già Stinky Come lo metto sto teschio Lo metto in testa il teschio Gnam Non puoi Ma E allora Ma dai E allora come si fa Perché devo dovesse evocare un guider Ma anch'io pensavo Scusa Non si può Questa non si mette Solo sui blocchi di quello Sulla fence Se si può mettere sulla fence E' inutile Perché tanto non riuscirei a saltarci Quindi mi spieghi Buon uomo Buon uomo Come dovrei finire Tipo qua No No Non puoi scabracare la fence Non c'è modo Voleva che li vedessi per forza su di questi Ma non ha senso E allora come fa a venire Viene straiato Non lo so Non metto straiato Non viene straiato Purtroppo stavolta Veramente Siamo stati costretti Ad andare A guardare Nel topic ufficiale Della mappa Per capire Come risolvere Questo puzzle Ci dispiace tantissimo Perché odiamo Doveva andare a controllare Ma C'è toccato farlo E purtroppo Kiri aveva ragione Lo scopo E' proprio quello Di vincere Cioè di morire Grazie al Wither Però purtroppo Ha fatto magari un errore Il creatore della mappa Mettendo che la soul set Non possa essere piazzata Sopra alta soul set Ci dispiace molto Comunque Seguendo quello Che ci ha chiesto lui Andiamo in gate mode 1 Bene Ci si può andare E facciamo lo stesso Il Wither Che bello Ci dispiace molto Dove fare così Però Non possiamo fare a meno Altrimenti Ci sarebbe piaciuto Almeno poterci buttare Nella lava Come per dire È sempre così La soluzione Vabbè pazienza Però almeno si potrà fare Comunque La soluzione Era il Wither E Nella lava Te la Nella nella Bastia Sopra Non puoi scappare Mi sono tolto No Non puoi scappare Non puoi scappare Mi sono tolto Non mi ucciderà Chi l'aveva mai detto Grazie Wither Che dolce Abbiamo vinto Abbiamo perso Spero vi sia piaciuto come minigame Questa specie di custom map Miniatura comunque definiamola più minigame Spero vi sia piaciuta Fateci sapere cosa ne pensate nei commenti Grazie a tutti Per essere stati con noi In questa puntata E Alla prossima Ciao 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 Ciao